Quello che c'è in me è soprattutto stanchezza. Non di questo o di quello, e neppure di tutto o di niente. Stanchezza semplicemente, in sé, stanchezza. La sottigliezza delle sensazioni inutili, le violente passioni per nulla, gli amori intensi per ciò che si suppone in qualcuno. Tutte queste cose, questo è ciò che manca in esse eternamente. Tutto ciò produce stanchezza. Questa stanchezza. Stanchezza. C'è senza dubbio chi ama l'infinito. C'è senza dubbio chi desidera l'impossibile. C'è senza dubbio chi non vuole niente. Tre tipi di idealisti, e io nessuno di questi. Perché io amo infinitamente il finito. Perché io desidero impossibilmente il possibile. Perché voglio tutto e ancora di più, se può essere. O anche se non può essere. E il risultato? Per loro la vita vissuta o sognata. Per loro il sogno sognato o vissuto. Per loro la media fra tutto e niente, cioè la vita. Per me solo una grande, una profonda. E ah, con quale felicità, infeconda stanchezza. Una supremissima stanchezza. Issima, issima, issima stanchezza.